La tua strada finisce qui. Fatti da parte. No, lui aveva ragione. Chi? Cosa? I Jedi sono ladri, egoisti e bugiardi. Portano solo morte. Indietro. Se mi attaccherai ancora, non avrò nessuna pietà. Io non ti faccio niente. Ma le mie sorelle assassinate. Avranno la loro vendetta. Qualcosa di interessante? Bella scansione. Non sai fare di meglio? Oh, è veloce. Oh, è veloce. Grazie a tutti. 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 Non ho più i Jedi di una volta. VD, qui! Ora, VD! È finita! Un inquisitore non si arresta di fronte agli ostacoli. Quando hai già perso te stesso, un arto è poca cosa. Sai, ero un Jedi anch'io. Farà un vero piacere catturarti e vederti andare spessi come tutti gli altri. Sei arrabbiato, aspetta di conoscere l'isolamento, le tortughe, le mutilazioni e i tuoi amici. Non ti lascerò toccarli. Non puoi fermare l'impero. Io posso fermare te. Io posso fermare te. Sì. Sì. Abbiamo appena steso un inquisitore. Se avessimo fossi morto. È bello rivederti. Ora dobbiamo andare. Sì, le grise ci aspettano. Sì, le grise ci aspettano. Sì, le grise ci aspettano. Mi Amici? Mi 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 Grazie a tutti. Dammi una mano, P.D. Ci darà del filo da torcere. Aspetta, è pericoloso. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. se ne è andato. a tutti. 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 tutti. a tutti.